Musica Musica Questo altare l'ha consacrato molti. Musica La Madonna di Bevera è contemporaneamente quella di Milano, è dedicata a Maria Nascente. Musica E dico grazie che mi hai tenuto prete, ecco mi hai conservato prete e fino all'ultimo come ho detto nel giorno del sessantesimo. Musica E' l'esperienza di Dio che appunto ci fa contenti e sereni anche nella vita attuale, pur di fronte alla realtà della morte insomma. Musica E' questo di incontrare il Signore proprio così, essere sempre con lui. Questo è il desiderio. Da prete sempre col Signore. Sempre sottolineo questo, no? In eternum, in eternum cantavo. Ti canterò per sempre anche in paradiso. Grazie, ecco. Giurale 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 Grazie a tutti.